E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. E' Lundi, con il numero 11 di Tantano, Giampaolo Parazzini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.